La TV riporta le nostre imprese di riconquista di una parte della superficie. A guardare il notiziario c'è una donna che al vedere il nostro volto ha dei ricordi del passato ed esclama che siamo cresciuti parecchio. Realizzando di aver passato troppi anni chiusa in un sotterraneo e curiosa di vedere quanto sia cambiata l'Ark, decide essere arrivato il momento di prendere una boccata d'aria fresca. Salve a tutti comandanti e benvenuti in questo nuovo video. Io sono Kewib e oggi andremo a vedere l'evento di Snow Crane intitolato Good World. Iniziamo. Dopo aver lavorato tutta la notte su dei documenti, decidiamo riposare su una panchina al parco. Ci addormentiamo e dopo un po' sentiamo una voce sconosciuta preoccupata per la nostra salute visto che stiamo dormendo al freddo. Così si allontana volendoci cercare una coperta. Essendo accecati dal sole non riusciamo ad aprire bene gli occhi e non capiamo chi sia. Così ci addormentiamo nuovamente. Ad un certo punto sentiamo una bambina strillare e ci svegliamo trovando vicino a noi un fazzoletto con una gru ricamata. Guardando in direzione della bambina che urla, notiamo Miranda e le chiediamo cosa stesse succedendo. Si era persa. L'avrebbe accompagnata alla stazione di polizia, ma non voleva andare perché aveva perso anche un suo amico. Non avendo indizi, non sapeva dove cercare, ma ad un certo punto la bambina dice di non preoccuparci. Dopotutto c'era già la signora Snow che lo stava cercando e avrebbe aspettato qui il suo arrivo. Ma chi sarebbe questa Snow? Dopo poco, ecco arrivare una donna tutta in bianco consegnare alla bambina un orsacchiotto. Era il suo amico che aveva perso. Era lei che voleva portarci una coperta, ma si era persa visto che l'Ark è cambiata molto dall'ultima volta che l'ha vista. Le riconsegniamo il fazzoletto e facciamo le presentazioni. Lei è Snow Crane, ma mentre stiamo per presentarci sa già chi siamo. Dopotutto siamo l'eroe dell'Ark che sta facendo passi mai fatti da nessuno. Ci chiede di abbassare la testa ed inizia ad accarezzarci. Dice essere orgogliosa di vedere quanto fossimo cresciuti e aver raggiunto degli incredibili traguardi. Voleva ringraziarci e ricompensarci per questo. Questo gesto apprezzato ci aveva fatti sentire nuovamente bambini, ma c'è qualcosa di strano in ciò che ha detto. Prima che iniziassimo ad indagare, ci chiede l'ora. Essendo le 11:20 del mattino, dice essere in ritardo e se ne va contenta essendo riuscita ad incontrarci. Ma torna subito indietro chiedendoci indicazioni su dove si trovasse la stazione. Non trovando una mappa, non riusciva ad orientarsi. Le chiediamo perché non usa quella del telefono e rimane stupita nello scoprire che i telefoni ora abbiano le mappe. Tira fuori il suo cellulare, ma è uno antico. Così decidiamo di accompagnarla personalmente. Essendoci molti treni e non sapendo quale prendere, le chiediamo dove fosse diretta. Ci risponde dover andare da Undergrace nella Royal Road e dopo averla aiutata ci ringrazia con una carezza sulla schiena. Ci stava trattando nuovamente come dei bambini. Volevamo saperne di più su di lei e visto che non conosceva la strada, decidiamo di accompagnarla ovunque fosse diretta. Ringraziandoci per la nostra gentilezza, ci propone che a fine giornata avrebbe fatto qualunque cosa le chiedessimo nei limiti del possibile. L'aveva posta come se fosse un contratto e infatti ci dice essere il suo lavoro, così la riformula come una promessa. Ripensando a come ci tratta, sembra sapere qualcosa sul nostro passato. Dovevamo chiederle tutto ciò che sa su di noi, così accettiamo la proposta. Arrivati nella Royal Road, rimane affascinata dai negozi e da ciò che vendevano. Non ne aveva mai visti. Al suo tempo la maggior parte degli edifici erano governativi, ma potrebbe semplicemente non averli visti dato che la maggior parte del tempo viaggiava per fare contratti. Parliamo dei tempi della prima guerra di riconquista, quindi anche vedere l'allegria sul volto delle persone la rende felice. Arrivati al luogo di incontro, doveva semplicemente consegnare una lettera. Dunque anche questa volta stava svolgendo un lavoro. Ci dice essere un accordo stretto molto tempo fa. Entrati nell'edificio, che non era altro che un caffè, parla con Sara.
Dice che non si sono mai incontrati di persona, ma era venuta a consegnare una lettera per conto di qualcuno di sua conoscenza. Ci porta 2 tazze di caffè e si unisce con noi al tavolo. Non sembrava sorpresa del suo arrivo, anzi, sentiva fosse arrivato il momento. Nonostante si fossero scritte per decenni, Sara era molto giovane. Questo perché faceva uso di Evergreen, la medicina anti-invecchiamento. Scopriamo che era arrivata nell'Ark da bambina completamente sola e fu affidata ad una società che si prendeva cura di lei, a patto che scrivesse a Snow Crane una volta l'anno riguardo i cambiamenti dell'Ark. Finite le spiegazioni, era arrivato il termine del contratto e le consegna finalmente la lettera. La riceve con le mani che tremano, la legge ed inizia a piangere. Prima di andare via, Crane le fa una domanda finale. Secondo te, credi che l'Ark sia diventato un posto migliore di come lo era una volta? Sara risponde di no. Sono cambiati i modi, ma le cose non sono migliorate affatto. Certo, la vita è più allegra, ma i cuori delle persone sono ancora in subbuglio. Si sono abituati talmente tanto alla pace da dimenticare che in superficie c'è ancora una guerra in corso e dimenticato chi ha reso possibile la pace, sviluppando addirittura il termine di nicchefobia. Grazie a Pretty, Tetra e le altre compagnie sono migliorati i diritti delle nicche, ma quando accade qualcosa, la colpa ricade sempre su di loro. Gli umani sono diventati irriconoscenti, così come i membri della fondazione, mai soddisfatti e talmente stupidi da cercare di riprendersi soldi solo per finire poi a dover affrontare il giudizio di Crane. La ringrazia per essere stata onesta e augurandole il meglio ce ne andiamo. Ci dirigiamo in un ospedale per consegnare una seconda lettera. Entrati, ovviamente, non può fare altro che notare le persone tristi bisognose di cure. E come disse Sara, nonostante la vita sia migliorata e l'utilizzo dell'Evergreen, le persone continuano ad ammalarsi e avere incidenti. Si ricompone e andiamo da Oliver, un anziano che viene tenuto in vita grazie alle flebo. Anche in questo caso era terminato un contratto e consegna la lettera. Sembrava aspettare qualcuno che però non sarebbe mai arrivato e prima di andare chiede nuovamente un parere sullo sviluppo dell'Ark. A differenza di Sara, però, dice che è migliorata. La sua famiglia fu interamente sterminata dai Rapture, ma riuscì a farsene una nuova e ad andare avanti grazie a tutte le persone nell'Ark, fondazione inclusa. E grazie a ciò è riuscito a vivere abbastanza a lungo da riuscire ad incontrare Crane. Lo ringrazia per aver condiviso i suoi pensieri e ce ne andiamo. Facendo una pausa pranzo, le chiediamo informazioni sul suo lavoro. Tornando a ciò che disse Sara riguardo il giudizio sulle persone che volevano riprendersi i soldi della fondazione, ci dice che inizialmente c'erano un centinaio di bambini appoggiati ad essa, ma ad oggi solo 3 di loro sono rimasti fedeli ad un accordo preso. Questo perché sono tutti morti o sono stati disciplinati. Ovviamente prima cercava di farli ragionare, ma se falliva venivano puniti. Avendo terminato di mangiare, ci dirigiamo da Leo, il terzo ed ultimo bambino che ha portato a termine il contratto. Ma incontrando il figlio, veniamo a sapere che è morto da una settimana. Aveva smesso di prendere l'Evergreen e le sue condizioni sono peggiorate improvvisamente. Eravamo arrivati tardi. Ci rechiamo davanti alla sua urna e le consigliamo di leggere comunque la lettera. E dopo aver versato delle lacrime per aver perso un caro bambino, onoriamo l'uomo che aveva portato a termine il contratto fino alla fine. Avendo terminato la nostra parte dell'accordo, le facciamo finalmente le domande che avevamo per lei. Promette di rispondere onestamente a qualunque domanda a meno che faccia parte di un contratto segreto. La prima che le poniamo è se fosse a conoscenza di qualunque cosa sul nostro passato. Purtroppo però dice solo conoscerci per nome. Le chiediamo dunque informazioni sul progetto AD, in modo da sapere che esperimenti o ricerche volessero fare. Ma purtroppo è tutto confidenziale. Talmente tanto che solo un paio di persone sanno della nostra origine. Tuttavia, poteva dirci come il progetto avesse avuto inizio. Ai tempi della prima invasione dei Rapture esistevano 2 grandi fazioni: le Forze Unite dell'Umanità che combattevano i Rapture e il VTC,
l'ordine religioso in possesso di tecnologia avanzata. Nel momento in cui l'umanità si è rintanata nell'Ark, le due forze si sono unite formando così il governo centrale, ognuna con un accordo. Il VTC voleva proseguire le ricerche affiliandosi così a Missilis e formando l'MMR. Le forze dell'umanità invece volevano la loro tecnologia e l'accordo fu stipulato davanti a Crane con la promessa che se una delle due parti si tirasse indietro, verrebbero annientati. Ci fu una persona, la stessa che scrisse queste lettere, che si candidò volontaria per dei test iniziando così il progetto AD. Questa persona è riuscita persino a produrre in massa l'Evergreen. Stiamo parlando del comandante in capo, che attualmente sta continuando a sacrificarsi per l'Ark, ma non può dire nulla più di questo. La ringraziamo per averci dato le risposte al meglio che poteva e dopo aver parlato del futuro dell'Ark ci promette che osserverà lo sviluppo della stessa con i suoi occhi. Non avrebbe più vissuto sottoterra, promettendoci così di incontrarci nuovamente in futuro. Finita la sua missione, torna sottoterra a fare rapporto. Caro benefattore, è passato un po' di tempo dall'ultima volta che ti ho scritto. Sto scrivendo questo rapporto dopo aver terminato il mio contratto. Sono andata di persona nell'Ark dopo tanto tempo, ad essere precisi dal rimprovero del VTC, a dare la notizia ai bambini del termine del loro contratto. Tutti e tre hanno adempiuto al contratto e si sono fatti una famiglia proprio come desideravi. Ho anche osservato i cambiamenti dell'Ark. Nonostante le malattie e la morte causano ancora sofferenze, le cose sembrano come se fossimo tornati a prima della guerra con le persone che vivono la vita con allegria. Alcune persone pensano sia la direzione sbagliata, altri invece la giusta. Come dicesti una volta, il fatto che le persone abbiano opinioni differenti è la prova che l'Ark stia cambiando. I tre bambini sentono la tua mancanza. Oh, e ho anche incontrato il bambino che speravi nascesse dagli sforzi del VTC. È diventata una persona meravigliosa e credo continuerà a crescere come una brava persona così come speravi. E lo osserverò con i miei occhi. Per la prima volta è una scelta che ho preso di mia volontà e non tramite contratto. Con questo dichiaro ufficialmente concluso il contratto della fondazione. Grazie di tutto. Snow Crane alza lo sguardo, si inchina e si gira, lasciando alle sue spalle una bara, andando via senza guardare indietro. Termina così l'evento di Snow Crane con delle informazioni in più riguardo la nostra origine. Riusciremo mai a conoscere il comandante in capo e scoprire il nostro passato? Continuate a seguirmi per scoprirlo. Per oggi è tutto. Vi ringrazio per avermi seguito fin qui. Come al solito vi invito a mettere mi piace, commentare e condividere e noi ci rivediamo al prossimo video. A presto!